Padre di misericordia, datore di ogni bene, noi ti ringraziamo perché dalla nostra stirpe umana hai elevato la beata Vergine Maria ad essere madre del figlio tuo fatto uomo. Ti ringraziamo perché l'hai preservata da ogni peccato, l'hai riempita di ogni tono di grazia, l'hai congiunta all'opera di redenzione del tuo figlio e l'hai assunta in anima e corpo al cielo. Ti preghiamo per sua intercessione di poter realizzare la nostra vocazione cristiana, di crescere ogni giorno nel tuo amore e di venire con lei a godere per sempre del tuo regno beato. Amen.